Alle prime luci del mattino un uomo da solo lungo l'autostrada lascia il suo cuore incollato al finestrino. Da solo lungo l'autostrada, alle prime luci del mattino lascia il mio cuore incollato al finestrino. I Logica Allegria di Basilio Santoro. Pensieri, parole, paesaggi sonori, riflessi nel parabrezza di un'auto con andamento lento. Io sto bene, io sto bene, lai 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 lai, questa è Logica Allegria, proprio ora, proprio qui. E rieccoci qui, dopo le beniamate vacanze, che purtroppo ormai appartengono ai ricordi. Sono qui in mezzo al traffico, sul solito ponte, sulla solita strada. Questa strada quotidiana che mi porta al lavoro. Però devo dire che sono fortunato. Abito in città e il mio posto di lavoro è in mezzo alle montagne. Si trova infatti vicino all'ecco. Così ogni mattina mi ritrovo sempre con tutto questo verde che mi circonda. E nonostante un po' di traffico, sono sempre abbastanza rilassato. Anche perché con questo andamento lento mi godo il panorama. Che poi però io amo di più il mare. E molto spesso durante l'inverno mi manca. e allora cerco di immaginarmerlo il mare, il mare d'inverno. E mi immagino anche quegli alberghi del mare, un po' vuoti, un po' più silenziosi, un po' più tristi, con le loro sedie invimili. Sì, perché le sedie invimili sono molto usate negli alberghi del mare. Chissà perché. Forse per far notare di più che sei in vacanza. E poi spesso nelle loro stanze e le stanze degli alberghi al mare ci sono sempre quelle porte, quelle porte incomprensibilmente chiuse. Sono misteriose. Quel mistero che incute un senso di disagio. Non si sa mai chi ha le chiavi. Eh sì, gli alberghi al mare fuori stagione sono come lontani dal mondo, fermi, silenziosi. Si sente solo il dolce e monotono rumore delle onde. Che poi il mare d'inverno è come un film in bianco e nero visto alla TV. Il mare d'inverno è solo un film in bianco e nero visto alla TV. E verso l'interno qualche nuvola dal cielo che si butta giù. Sabbia bagnata una lettera che il vento sta portando via. Punti invisibili rincorsi dai cani stanche parabole di vecchi gabbiani e io che rimango qui solo a cercare un caffè. Il mare d'inverno è un concetto che il pensiero non considera è poco moderno è qualcosa che nessuno mai desidera alberghi chiusi manifesti già sbiaditi di pubblicità macchine tracciano solchi su strade dove la pioggia l'estate che l'estate non cade e io che non riesco nemmeno a parlare con me mare mare qui non viene mai nessuno a trascinarmi via mare mare qui non viene mai nessuno a farci compagnia mare mare non ti posso guardare così perché questo vento agita anche me questo vento agita anche me alla prossima in logica allegria e buona strada a tutti noi